uccelli del cielo. Né serpenti della polvere né vento. A far volare arbusti né orizzonte, niente. Vai all'inferno, ragazzo. Vai all'inferno. Trasparenti ormai.
rumore di tabacco nella voce che piano dice: che vento oggi. Niente di peggio che non morire per un pistolero. Guardarsi intorno, ogni faccia mai vista può essere quella dell'idiota di turno, arrivato da lontano per diventare quello che ha ammazzato. Clay, Bird, Puller. Se vuoi sapere quando si diventa un mito, allora ascolta. E quando ti ritrovi a duellare sempre di schiena, finché ti vengono incontro da davanti, sei solo un pistolero. La gloria è una scia di merda, dietro la schiena. Sbrigati, coglione, gli dissi senza nemmeno voltarmi. Il ragazzetto aveva un cappello nero e in tasca qualche stronzata che era il ricordo di un odio lontano e la promessa di una qualche vendetta. Troppo tardi, coglione. Con queste strade sulla faccia, vecchiaia vegliacca, a pisciarmi addosso la notte, il male bastardo sotto il cinturone, come una pietra rovente tra la pancia e il culo, non viene mai giorno. E quando viene è un deserto di tempo vuoto da attraversare, come sono arrivato qui, io. Come sparava Bird, teneva le fondine al contrario, con il calcio della pistola che usciva in avanti. Estraeva a braccia incrociate lui, la pistola destra nella mano sinistra e viceversa. Così, quando ti veniva incontro, le mani a sfiorare le pistole, sembrava una specie di condannato, qualcosa come un prigioniero che stesse andando al patibolo con le braccia legate davanti. Un istante dopo era un uccello rapace che apriva le ali, una frustata nell'aria e il geometrico volo di due pallottole. Bird. Cos'è allora questo strisciare nella nebbia delle mie cataratte, costretto a contare le ore, io che conoscevo gli istanti ed era l'unico tempo che esisteva per me. Ci ho vissuto eternità dove gli altri vedevano attimi, lo scarto di una pupilla, le mocche sbiancate intorno a un bicchiere, uno sperone nel fianco del cavallo, l'ombra di un'ombra sul muro blu. Per loro era come un flash, ciò che per me era una mappa, una stella dove io vedevo cielo. Io pensavo dentro pieghe del tempo, quando per loro erano già un ricordo. Non c'è altro modo, mi avevano insegnato, per vedere la morte prima che arrivi. Cos'è allora questo strisciare nella nebbia delle mie cataratte? Costretto a spiare le carte degli altri, mendicando battute dalla mia sedia, sempre quella, in seconda fila. La sera a tirare sassi ai cani in tasca soldi da vecchio, che le puttane non vogliono. Li prenderà un mariachi, quando verrà. Che sia triste e lunga la tua canzone. Voglio ballare, questa notte, fino al tramonto.
dicevano che Bird si portasse sempre dietro un dizionario francese. Ci aveva studiato tutte le parole, una dopo l'altra, in ordine alfabetico. Era così vecchio che aveva già fatto il giro e adesso se ne stava dalle parti della G per la seconda volta. Nessuno sapeva perché mai facesse tutto quello. Però una volta, a Tandleton, dicono che si avvicinò a una donna, bellissima, alta, occhi verdi. C'era da chiedersi come fosse finita lì. Lui le si avvicinò e le disse: Enchanté. Clay Bird Puller morirà in un modo bellissimo, diceva Chef. Gliel'ho promesso. Morirà in un modo bellissimo. Sin nada.
yo quiero hacer. Puede ser que este encuentro casual nos lleve a dormir juntos por última vez. El reloj se detiene cuando tus palabras me alcanzan y entonces mis pies se levantan. Chiude gli occhi, sogna.